Musica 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 Occhio Luca Sta arrivando Morgere caccia Ma non so perché E' la foca a qualcosa Aide, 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 aide. Fatto fra, fatto fra. No! I commandi passano bene. Bravo, Dato! Bravo, Dato! Bravo, Dato! Bravo, Dato! Bravo, Dato! Dai, a bravo! Come si fa? Bravo, Dato! Bravo, Dato! Siete a te, Dato! Siete a te, Dato! Bravo, Dato! Bravo, Dato! Siete a te, Dato! Bravo, Dato! Siete a te, Dato! Siete a te, Dato! Dai, dato! Vai da me! Siete a te! bravo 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 Grazie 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 Grazie